Un ragazzino e suo padre avevano deciso di fare una passeggiata tra le montagne. Mentre camminavano, il ragazzino improvvisamente cadde e facendosi male esclamò: "Aia!" Con grande stupore, il bambino sentì provenire dalle montagne una voce che ripeteva: "Aia!" Incuriosito, il bambino domandò: "Ma chi sei tu?" E ricevette subito la risposta: "Ma chi sei tu?" Allora il ragazzino, sempre più perplesso, guardò il padre e gli chiese spiegazioni. Il papà sorrise e dopo qualche istante rispose dicendo: "Figlio mio, adesso presta molta attenzione." A quel punto l'uomo gridò: "Tu sei un campione!" E la voce rispose: "Tu sei un campione!" Il figlio continuava a non capire e allora il padre gli spiegò: "Vedi, figliolo, le persone chiamano questo fenomeno eco, ma in realtà secondo me è vita e la vita è proprio come un eco, restituisce ciò che tu dai o fai. La vita non è altro che il riflesso delle nostre azioni. Se desideri amore, devi dare più amore. Se desideri rispetto, devi dare più rispetto. La vita è lo specchio di noi stessi." Un ragazzino e suo padre avevano deciso di fare una passeggiata tra le montagne. Mentre camminavano, il ragazzino improvvisamente cadde e facendosi male esclamò: "Aia!" Con grande stupore, il bambino sentì provenire dalle montagne una voce che ripeteva: "Aia!" Incuriosito, il bambino domandò: "Ma chi sei tu?" E ricevette subito la risposta: "Ma chi sei tu?" Allora il ragazzino, sempre più perplesso, guardò il padre e gli chiese spiegazioni. Il papà sorrise e dopo qualche istante rispose dicendo: "Figlio mio, adesso presta molta attenzione." A quel punto l'uomo gridò: "Tu sei un campione!"
E la voce rispose: "Tu sei un campione." Io continuavo a non capire e allora il padre gli spiegò. Vedi, figliolo, le persone chiamano questo fenomeno eco. Ma in realtà secondo me è vita, e la vita è proprio come un eco. Restituisce ciò che tu dai o fai. La vita non è altro che il riflesso delle nostre azioni. Se desideri amore, devi dare più amore. Se desideri rispetto, devi dare più rispetto. La vita è lo specchio di noi stessi.